Le femmine sono tacche nei quaderni dei ragazzi. Le femmine fanno bene all'ego. Le femmine sono belle e anche intelligenti. Le femmine sono un pericolo costante, non solo al volante. Ti incastrano, tirano più di un carro di buoi. Le femmine sono organi genitali, bei pezzi di organi genitali e anche ortaggi. Le femmine la danno, non la danno, donne danno, fanno l'uomo lo disfanno. Le femmine sono come la birra, un colore per ogni gusto. Le femmine sono costole, sesso debole. Le femmine sono misurabili nelle pubblicità di letti, motori, gioie, dolori. Ma io conosco femmine che lavorano nei call center delle assicurazioni e crescono i bambini sole, che percorrono chilometri a piedi sulla cresta dei Monti Appalacchi e non hanno paura di dormire nel bosco la notte, che si lanciano da trapezzi e pareti, camminano sul filo e insegnano circo ai detenuti, che hanno abortito, che non hanno abortito, che amano donne, che amano uomini, che soffiano sulle girandole e parlano con i fiori, che girano Sud America sole, ma la notte tornano in taxi per timore degli assalitori, che dicono sì per dire sì e no per dire no, che combattono nei reparti pediatrici di malattie spesso incurabili e se ne fregano dei capelli bianchi, che per sopravvivere si sono tolte entrambi i seni e sono amazzoni, travestite da avvocati, che si fotografano con la parrucca rosa in testa dopo la chemio, poi partoriscono una bimba e la chiamano Dora, come la nonna, che vivono ad occhi aperti, amano a piene mani e sono femmine stupende, di debole non hanno proprio niente. Faccio una bambina col mio nome.